Ciao a tutti ragazzi e ragazze, in questo video vi farò vedere lo slime. È uno slime molto semplice, colla trasparente, colorante, bicarbonato di sodio, schiuma da barba, vinavil e come sapete il burro talco che ci servirà solo per le mani. Iniziamo subito. Questo è il mio secondo video, però è il mio primo video che faccio lo slime, quindi non so bene se mi uscirà. Quando abbiamo fatto quello è uscito. Ok, iniziamo. Andiamo mettendo subito con la vinivica. Non ci serve. Dopo io la metto quella trasparente. Mettiamo quella. Guardate, un attimo, guardate. Io ho mischiato due slime perché io non ce l'avevo fatto, ma qualcuno ha rovinato il video e non voglio dire il nome. Insieme faccio io col dopo con i due ingredienti. Dopo si fa lo spray. Intanto io prendo la schiuma da barba. Ma non si vuole proprio staccare, raga, guardate. Wow. Lo possiamo fare con le mani, però dopo ce la appiccichiamo. Certo. Questo però ci ha aiutato nostra mamma, diciamo. Vabbè, quello per uscire così bene è stato pure un po' naturale. Comunque, adesso andiamo A mettere la schiuma da barba, mi dici tu. Prima giriamo. Ah sì, guardate già, sembra tipo un fango. Non so come dire, 2 cucchiaini. Mi raccomando, 2 cucchiaini di schiuma da barba. Io mi regolo, no, un altro goccio. Ancora. Basta. Ora ne faccio un altro. Guardate che Cosa bello. devo fare? Io giro. Oh, e dopo io ne faccio un altro. Adesso ho messo questo. Ora saltiamo il colorante. Voi lo mettete, io non salto perché ho voluto fare 2 slime insieme, ma prima uno e poi l'altro. Guarda, noi stiamo mescolando molto bene perché la schiuma da barba va subito mescolata. Io ve ne faccio un altro e basta. Dopo andiamo mettendo il bicarbonato di sodio, 2 cucchiaini pure di questo. Aspetta, Un attimo che apriamo. bravo. Uno E uno piccolino. Ecco. e mo giriamo che lo fa mio fratello. Aspetta Anche che se ci ne ho mettiamo. messo un po' troppo, devo veramente dirlo. Quindi voi ne potete mettere pure un po' di meno di noi. Voi ne dovete mettere, vi do le quantità giuste. 2 cucchiaini, vi le do pure per ordine. 2 cucchiaini, 2 cucchiaini, 2 cucchiaini, mezzo cucchiaino, 2 cucchiaini, 2 cucchiaini. Tutto, in pratica ve lo dico più velocemente. Tutto questo, pure questo, guardate, tutto questo, quindi questo,
questo e questo, 2 cucchiaini. Tranne C'è uscito, questo ragazzi! che è mezzo cucchiaino. E noi non lo mettiamo più, però ci diventerà grigia a noi. E comunque, noi c'è finito, guardatelo. Lo caccio dalla scatola. No. Dove lo mettiamo? No, ce ne faccio sul cucchiaino. Raga, guardatelo. È veramente una bomba. Bomba, Ed è ragazzi. così, tutto un po' grigio. Ciao.